Buongiorno, dobro jutro, guten morgen, buon Dì. Allora, la peraule amà, la peraule amor, a son masse d'opradis, a son fruiadis, a l'epoca c'è fidassi di lor. Io ho veres gust che si tornais al furlan, al mu di di l'amor par furlan. Vuole ben, di vuole ben all'ul di io ho metto che l'altri al primo posto, io ho c'è di far contento che l'altri, ho i due importanze a che l'altri. E vedete che dal Vangeli all'iere scritto che cui ca l'ul ben al dà la vite a che l'altri propite, no? Mi vengo di fare queste pensate che alle mie ore di vuole ben che no, amor, ama, ecco, perché che un giovane è amolato l'uomo dopo tre anni di matrimoni e ha detto, io lo amavo, ma lui non mi soddisfava. Ha disegno di vuole ben, ma io sì volevo ben, ha nemmeno po'. Allora, mi raccomandi, poco amare e tanto vuole ben, perché la roba è dura. Buone giornate e buone vite.